i usò il tuo corpo tu fai donne io faccio il contrario ho strunato sulle scale ha esprito quella granada sulle scale lo shop leopro shop scusami non ho visto ci sto dormendo è passato al centro un angolo bancarella de merda dei napoletani del cazzo non lo leggo sto gioco non vieni confrontare nel muro caccia spalla nel muro sono 3 su c ragazzi sono 3 su c questi due sto cercando di girarmi al centro non c'è nessuna sono tornati indietro guarda il centro bravo ma fa culo non è morto guardate a guardate a stanno io stanno io leo stanno io guardami il centro adesso c'è quanto è marcio online sta fermo lo piglio da dietro sto su c sto su c prendiamo guardate il pro shop davanti arrivo io che guardo io il pro shop ci lo sto guardando metto in fondo da sono in fondo da io a coprire a che voti niente metto a Sche PK mi guardate il centro rega si l'asta guarda io con il centro sono sulle scale centrali che veniva in cucina non è passato, non è ancora passato mi trolli tutto cucino no perché l'ho challengeato un altro il pro shop sono rinati una voce io la voce l'altra ancora dagli ha levato c ha levato c ce n'è solo uno ce n'è solo uno luca luca ce n'è solo uno un altro davanti a me mi sa, no non è vero c'è un altro da contractor push addosso lo piglio io però ho detto stacce subito è nato lì comunque è nato stacce dentro mappa ho ricaricato un altro pro shop bravo oh mio dio vabbè sa più forte del live oddio che cazzo gli ho fatto gli ho rotto il culo bravo luca bravo luca bravo luca no mamma mia doppia primo lo ammazzo con due colpi l'altro un chilometro tutti i colpi lo prendo guarda oh no let's go baby sei punti donni guarda che nome un nome è una leggenda che carine io farei una foto a questo scoreboard donni guarda che guardate pro shop la pio io vado io io vado su a c'è vado io su a c'è vado io su a io vado sopra il ponte taglio al centro vado io su a se vai sopra il ponte ti ammazzano se vai da qua a destra no e me lo cambio io me lo cambio io c'ho la classe apposta renditi conto bella ho mazzo quello su c ho mazzo quello su c via via la c via la c quella se stanno pro shop e ti vengono dietro siamo in vantaggio bella bravo franci è bravo franci è bravo franci guarda dietro franci nooo franci se vuoi si muove tutti qua ok un altro su c che esomi drop vai vai ora ora mi dico sù c rimani mi riga rimane in vita non osce allenga ha rimane in vita guardate ne due novi a prendo i piedi non ci stanno facciare stanno subito non so se ne uno ciò lo sento sopra bene connessionato a quello che lo va a scatto e poi leggo mi porta a legare quello dietro ledglitch do cucina guarda io sto guarda io sar vogliono war e baby c'è raga loading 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 c'hanno succire che non la posso ammazzare via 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 nascolina e nascoli in pro in pro marina d'uno dietro può da facer sotto a del ma sagge luca narto c'è un altro ce n'è un altro non so dove andate luca grazie per call out si che cazzo tranquillo venito ponte ponte leo ponte one shot madre di dio mi ha sparato l'altro regalo sono morto finalmente viaggi per capativo certo pal centro barack le baraccheero vangarelle vangarelle mancarello dalle mancarelle raga tre al centro di uno cucina e forse uno subito da pronti non ha capito dietro il campionato la trattate lulli una tratta quasi straluca un altro o tu madre piano piano c'è un altro sta attento c'è un altro e rimango in cima otti e mori andiamo in b ora si spostano su a l'ultimo rimane su b ma tu madre dentro cucina l'ho ferito chiudeteli chiudeteli arrivo subire faccio davvero faccio l'amai ora vai ora entro tutti luca vai luca challenge mi no rega rega devi vedere luca rega oh my god vinciva vincizione ancora vai vai fai così qui ancora luca antecita volta scopa vai vai guarda ricarp la sicuro il la ma che faccia lenti che c'è lenti ma non che carriare così